Li hai dimenticati nell'armadio. Eravate inseparabili. Poi li hai traditi per un pigiama. Per ben due volte. È il momento di dare una tregua a quella tuta. Smetti di aspettare l'occasione giusta. Alzati e balla. Fallo ora! Spalanca il tuo armadio. E metti quel blazer che ti fa sentire sicura. Sogna in grande con quella tutina. Riabbraccia il tuo vestito porta fortuna. Fallo senza un motivo. Indossa ciò che ti fa stare bene. Fallo solo per te. Kia B. La felicità ti dona.